Noi siamo da sé per talpeste, perisi, perché non siamo poveri, perché siamo divisi. Accoglierci un'unica bandiera, una spene, diffonderci insieme già allora suonò. Uniamoci, uniamoci, l'unione e l'amore rivelano i popoli e le vie del Signore. Gioliamo, frate libero, e scolo a Dio. Uniti per Dio, chi vincerci può, dall'Alpi a Sicilia, dovunque il legnano. Un uomo di Ferruccio ha il cuore e la mano, e l'imilitata si dava un balilla, e su ogni squila, i vesperi sono. Sono giunghi che piegano le spade vendute. Già all'Alpi la Laus che le penne ha perdute. Il sangue d'Italia, il sangue polacco, beve, polposacco, ma ricogliero ciò. Sangiamoci a corte, siamo pronti alla morte. L'Italia chiamò. Grazie. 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 Grazie.